In una giornata veramente caldissima anche in quota, saliamo oggi dal lago di Morasco alla splendida piana dell'Alpe Betelmat, al cospetto del maestoso ambiente dell'Alta Val Formazza e della sua ricchissima flora alpina. Si parte dalle sponde del lago di Morasco che costeggiamo fino in fondo. Grazie a tutti. Cominciamo a guadagnare quota. Di fronte a noi il ripido vallone che scende dal lago dei Sabbioni. Incastonato tra le roccette ecco un bel ciufo di stelle alpine. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Intanto il lago di Morasco si allontana sotto di noi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Siamo arrivati così all'imbocco della splendida conca dell'Alpe Betelmat, punteggiata da tanti fiori alpini. Grazie a tutti. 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 Quassù resistono ancora alla calura estiva gli ultimi nevai. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.